Con la sciaggia un'imilità, check check ira, check ira Montegni e decida la cia, check ira, check ira Volete eseguire una mina? Dov'io mette sulla prima Ti vuoi rimanere prima Non mi dica vede che azzina Questa c'è nella radio Musica che entra nel cranio Ora fa anche dentro al tecnolab Tutto questo è Check ira Con il video un pezzo tra Check check ira, check ira Accorda e metti in fila A radio 105 Check ira con check ira Bella raga, sabato 11 marzo Non manca molto all'inizio della primavera Io mi sto preparando con l'outfit un po' meno caldo A parte che io con l'adipe qua Non ho freddo molto spesso Comunque, stagioni migliori stanno arrivando Prepariamoci tutti con un po' di allegria Ovviamente sentite della musica che spacca Check ira, check ira, check ira Con me a compilare questa playlist e le meraviglie Ci sono Laura Letta e Antonio Letto Serpico Oggi partiamo con il nuovo singolo Della piccola grande Sophie Grazie a tutti